Buonasera da Giuliana Bortolozzo per le notizie. Il governo è andato sotto dunque oggi alla Camera su un emendamento della Lega Nord alla legge comunitaria, emendamento che introduce la responsabilità civile diretta dei magistrati, un tema che da diversi anni divide il Parlamento e sul quale l'Unione Europea ha già chiesto all'Italia di adeguarsi alle norme comunitarie. Il testo è passato per 7 voti con 187 sì e 180 no. Il Movimento 5 Stelle si è astenuto. Secondo l'emendamento leghista, chi ha subito un danno ingiusto per effetto di un comportamento, di un atto o di un provvedimento giudiziario posto in essere dal magistrato in violazione manifesta del diritto o con dolo o con colpa grave nell'esercizio delle sue funzioni, ovvero per diniego di giustizia, può agire contro lo Stato e contro il soggetto riconosciuto colpevole per ottenere il risarcimento dei danni patrimoniali ed anche di quelli non patrimoniali che derivino da privazione della libertà personale. Dopo l'approvazione della Camera il disegno di legge andrà al Senato per la seconda lettura ed è probabile che in quella sede la maggioranza proverà a rettificare la norma. Mare Nostrum è rimasto a secco, ora il governo non si azzardi a rifinanziarlo. L'operazione va immediatamente sospesa. Il deputato leghista Nicola Molteni ad averlo già fermato. Risorse esaurite, ha sottolineato. Ora si chiuda definitivamente il capitolo Mare Nostrum. Dopo aver dilapidato 10 milioni di euro al mese, il governo dichiari conclusa un'operazione scellerata che ha generato morti, rischi e disordini sociali. La spesa fino ad oggi sostenuta andrebbe caricata sui conti correnti di Renzi e di Alfano. Ora il governo inverta direzione ai barconi, basta mandare a morire disperati, ha concluso il deputato leghista Nicola Molteni. La Corte dei Conti lancia oggi l'allarme contro il rischio paralisi nell'attività della magistratura contabile per la possibile cancellazione della norma che consente il trattenimento in servizio oltre i limiti di età. La modifica della norma sarebbe contenuta nella legge allo studio del governo sulla riforma della pubblica amministrazione. Secondo la Corte si peggiorerebbe il già gravissimo vuoto di organico della magistratura contabile con dimensioni difficilmente gestibili. Finanza, l'Italia è un piatto ghiotto per il magnate americano George Soros che adesso guarda le dismissioni del patrimonio di Stato per fare nuovi affari attraverso il suo fondo Quantum Strategic Partners. Le scorse settimane, secondo quanto si è appreso, il finanziere americano avrebbe avuto degli incontri con esponenti del governo italiano. Restano tra l'altro memorabili alcune sue speculazioni. Nel settembre del 92 affossò la British Bank guadagnando $1 miliardo. Dello stesso anno l'operazione che portò in 2 ondate alla svalutazione della lira del 30%, rovinosa per il debito italiano, le cui amarissime conseguenze paghiamo ancora oggi. L'8 febbraio del 2010 invece alcuni imponenti Age Fund, Soros, Paulson, Greenlight, Sachs e Sac Capital stabilirono un attacco simultaneo all'euro durante una cena segretissima. L'accusa è contenuta infatti in un'inchiesta effettuata dal Dipartimento di Giustizia degli Stati Uniti. Appaiono oggi paradossali le proposte formulate allora da Soros per salvare ad esempio l'euro, in quanto provengono proprio da chi si è guadagnato negli anni la fama di specialista nel mettere in ginocchio le monete. Chissà quali affari farà Soros ora in Italia. Passiamo alla cronaca italiana. È atteso a Taranto l'arrivo della nave Bergamini con a bordo altri 294 immigrati clandestini eritrei salvati nei giorni scorsi nell'operazione Mare Nostrum. Si tratta del terzo sbarco in 3 giorni nel capoluogo ionico. Questo gruppo è formato da 194 uomini, 152 donne e 48 minorenni. I clandestini, la cui permanenza a Taranto durerà qualche ora, informa la nota, saranno ospitati nella palestra Ricciardi, nell'ex mercato ortofrutticolo, in locali in uso al Corpus Domini e a Martina Franca. Sono indagati dalla Procura di Torino per abuso in atti d'ufficio e rivelazione di atti d'ufficio i 3 magistrati liguri coinvolti nell'inchiesta sulla maxi truffa ai danni della banca Carige. A quanto si è appreso sono stati iscritti nel registro degli indagati Maurizio Caporuscio, pubblico ministero La Spezia, Pasqualina Fortunato, giudice del lavoro alla Spezia e Francantonio Granero, procuratore capo di Savona. Indaga su questa tranche d'inchiesta la procura torinese perché è competente su eventuali reati contestati ai 3 magistrati non liguri. E infine andiamo all'estero, dall'Ucraina, ultimatum di Putin all'Ucraina sul gas, lo sconto sul prezzo del gas offerto dalla Russia all'Ucraina è l'ultima offerta di Mosca, se Kiev non l'accetterà si passerà ad una fase completamente diversa, ha affermato oggi il presidente Putin in una riunione con il governo nella sua residenza alle porte di Mosca. Il ministro dell'energia Novak ha aggiunto che Mosca è disposta a riprendere le trattative solo dopo che l'Ucraina avrà pagato il suo debito, pagamento che l'Ucraina continua a condizionare ad un accordo sul prezzo delle forniture.
Dall'Iraq i miliziani jihadisti dello Stato islamico in Iraq e in Siria legati ad Al-Qaeda annunciano che oggi hanno conquistato la città di Ninive, capoluogo dell'omonima provincia nella quale hanno già conquistato Mosul. Un gruppo è entrato anche a Tikrit, città natale del deposto e defunto presidente iracheno Saddam Hussein. Nella provincia di Kirkuk i miliziani hanno giustiziato anche 15 uomini delle forze di sicurezza irachene. È tutto per questa edizione, grazie per l'ascolto, a risentirci.